Se lo deve mangiare, perciami tutto il cuore. Perché vai? Ma perché si è girato? Anche lo vieni. Non si vieni. E poi è girato. E poi è girato. Ma si è girato. Si, o no. Si, o no. Ma non si è girato. Giro. Gampuri. Marco. Giro. Grazie a tutti Grazie a tutti